Malata da tempo è morta Isabella De Bernardi, la hippie di Un sacco bello, il film che ha fatto la storia della comicità italiana diretto da Carlo Verdone. L'attrice era la fidanzata hippie nel film di Carlo Verdone, era nata il 12 luglio 1963 ed era figlia dello sceneggiatore del film, Piero De Bernardi. L'esordio al cinema, proprio con il ruolo che la rese immortale nel cinema, poi repliche in altri due film di Carlo Verdone, Borotalco 1982 e Il bambino e il poliziotto 1989. Ha recitato anche con Alberto Sordi nel Marchese del Grillo nel 1981 e in Io so che tu sai che io so nel 1982. Anche in TV si conquista un posto con una delle serie TV italiane più importanti degli anni 80, I ragazzi della terza C. Carlo Verdone, provato su Facebook, ha ricordato l'amica Isabella così: mi sono un po' stancato di fare necrologi, devo essere sincero, oggi mentre giravo mi hanno avvertito che Isabella De Bernardi purtroppo non c'è più, e allora io ve lo volevo dire, anche se qualcuno già lo saprà dai giornali, resterà per me una cara amica, un'attrice che mi ha esaltato, una sequenza importante, una persona che resterà nell'immaginario collettivo per quella battuta. Attento Fascio, che io a mio padre gli ho già sputato in faccia, attento. Ti mando un bacio enorme Isabella, enorme.